un gatto che gioca alla play, un gatto leo leon, oddio dove sparano leo? un gatto che assiste al gioco della play, un gatto molto digitale, un gatto molto digitale, attenzione, ma come si fa a essere così invadente? Leo, ma stai disturbando il gioco, Leo, muzzolone, muzzolone, vedi che sta giocando, dai, no, non spam, ma che cavolo, eh ora però no, Leo, 101